In paradiso c'era un angelo bellissimo, con le ali bianche e bianche come la neve. Un giorno questo angelo decide di scendere sulla terra e cadendo si sporcò tutte le ali. Lui cercò di pulirle, ma non ritornavano più, bianche come prima. E tutti gli angeli del paradiso lo prendevano in giro e gli dicevano, l'angelo dalle ali nere, l'angelo dalle ali nere. L'angelo di soldi voleva prendere più di tutti. Era super carito. Ma che stiamo facendo? Non lo so. Perché vuoi da me? Sa signora che la stava osservando da lì dietro? E mi sono follemente innamorato. La capisco. Se adesso si gira e c'è anche due belli occhi, le chiederò la mano. Io ho da fare, sto aspettando il mio fidanzato qua. Certo, però non per una donna come lei. Io non ho da riuscire mai solo su un marcipaglia di periferia come questo. Però mi fa aspettare troppo questo fidanzato. Mi sembra anche a lei. Quasi quasi vengo con lei. Persi completamente quel piacere di sognare, di immaginare. Mi addormentai di colpo. Ho dormito per tanti anni. Ma poi ho pensato che forse... Forse la mia vita poteva ancora cambiare. Si vede che era destino. Nemmeno mi avete aspettato. Oh mannaggia, mi pareva che mancava qualche cosa. Allora eri tu. Ma almeno c'è qualcosa da mangiare per me. Mi dispiace, la cucina ha chiuso. Non lo so. T'ho sentito, sai? Ti pare che non t'ho sentito? A tua sorella. Io sono stanca. Sono stanca. Io ero come una donna che doveva fare mille cose. E invece eccomi qua, fra la stava e poi. Papa, fa con la... Manuela! Manuela! Sur una plage, il y avait una bella chica Qui aveva peur d'aller prendere son bain Et le cagurde di quittere la cabina Elle tremblera di mostrare ai voisini Un, due, tre... Elle tremblera di mostrare quoi Son petit Et le cagurde di quitte Et le cagurde di quitte Et le cagurde di quitte Qu'elle mettait pour la première fois Et le cagurde di quitte Et le cagurde di quitte Et le cagurde di quitte Un po' d'affetto! Io ti chiedo un figlio e tu mi dici quanto vuoi! No, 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 no! Ma quella è la terza sera, eh! E chi se ne frega! No, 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 è un passo supero! È supero! È supero! Disastro! È battere dalla mia vita, capisci? Battere! Ma battere te, a matta! La legge dice che io non posso aiutare te. Se io aiutare te, la polizia mette in prigione a me. Siamo pronti. Andare. Adesso. Non l'ho scelto io. È la mia vita. Una fossa dove mi hanno seppellito fin da bambina. O no, i don't want your number. No, i don't wanna give you my, no. I don't wanna meet you nowhere. No, don't want none of your time. No. I don't want no score. For skip is a guy that could've got no right from me. Hanging at the passenger's side of his best friend's ride. Trying to hover at me , Trying to hover at me. E tu senza neanche accorgertene Megui sono un carcere E ti sei portato via le chiavi Ma ora io non ho più paura di restare sola Non ho più bisogno di te Grazie per la visione